Il mio cuore che batte forte per te. No, qui sul petto. Niente. Cos'ho? Una macchia. Ah, sì, una macchia. Non l'avevo vista. Non è niente. Ma è una macchia. Cosa ti è successo? Perché zoppichi? Ti sei fatto male? No. Sei ferito. Ma cosa stai dicendo? Non è niente, soltanto una macchia, guarda, non c'è più. Ma cosa stai facendo? Perché ti pulisci? Ma cosa sto facendo? Niente, cosa sto facendo? Sei tutto pieno di macchie. Ma dove? Lì, è lì, è lì. Mi sono tutto sporcato, non me ne ero accorto. Di rosso? Rosso. Sono caduto, non volevo dirtelo. Caduto? Sì, male. E mi sono fatto male. E quei segni sulle braccia? Ma cosa male? È lì, sul petto. Eravamo appena sposati. Sono segni di una lama. E io stavo andando in piazza. Volevo trovare Mercuzio. Volevo raccontargli tutto. Ma tuo cugino Tebaldo mi stava cercando. E tu lo sai come Mercuzio. Non ha mai sopportato che qualcuno volesse farmi del male. Oh, Tebaldo, buon re dei gatti. Stai forse cercando Romeo? Eccolo di persona di fronte a te. E il mio nome è Mercuzio, ma sono il suo servitore. E se hai qualche problema con lui, prova allora a parlarne con me. Oh, ascolta. Oh, questi sono gli strumenti che ti faranno ballare, buon re dei gatti. Acchiappa doppi. Voglio da te soltanto una delle tue 9 vite, con la quale intendo prendermi qualche libertà. Ci penserò soltanto dopo a sfogarmi sulle altre 8. E in quel momento arriva io. Tebaldo, vedermi si allontanò da Mercuzio e mi venne incontro. E io non volevo, glielo ho anche detto. Tebaldo, metti via quella spada, io non voglio combattere con te. Lo sai, io lo so, è stato stupido venire alla festa, ma io non volevo provocarti, lo capisci? Metti via quella spada, Tebaldo. Io non voglio combattere. Io ti voglio bene. Sì, devi capire che da oggi il tuo nome mi è caro quanto il mio. Metti via quella spada, te ne puoi andare, Tebaldo. Vattene via. Te ne puoi andare, ma perché non te ne vai? E in quel momento anche Mercuzio voleva combattere. Mercuzio, tu non c'entri niente. Metti via quella spada, tu non c'entri niente. Poi... Mercuzio, tradimento! Hai ucciso il mio amico!